nomadi bastardi quella carico i figli e le case tutto è parentato ecco gli zingari crudeli pure loro nomadi di merda pure loro locausto pure loro bastardi figli di puttana ladri ladri siete solo dei ladri vi odio tutti quanti extracomunitari di merda ecco è arrivato il nostro scafista albanese ladro orgoglioso ecco il nostro scafista ecco il meridionale di tanti anni fa a colchiusi ha bisogno della povera gente quella che puzza tutta uno stesso odore quella che sappiamo tutti essere la puzza dei poveri i poveri puzzano chissà per quale mistero arcano prove il mistero di un dio mistero di un misero dio sia il Vaticano non ci passiamo neanche tanto lì non ci possono stare un sacco di noi ma comunque adesso ci hanno avuto a più pensare sembra una comica sentite musica? li senti? sono tantissimi ecco gli zingari ecco loro rimescolati tutti insieme ecco che la nave trovo pesante per tutti quanti ecco che si rischia di affondare ecco l'iceberg questo è un altro film per capitano scafista tanta paura la paura dei cattivi che è una paura che si suda in modo diverso c'è una paura acida simile all'inferno allora lo scafista alza un bambino e urla se sparate io lo butto in acqua i foglietti, quelli che si mettono nelle buche quelli con i nomi di chi vuoi che ti governi dove li avranno messi questi foglietti? ci avranno fatto delle barchette alla prossima la prossima la prossima Grazie a tutti.